8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 80 destra 6, meno per accenno sinistro lascia, in sinistra 6 occhio per accenno sinistro tieni, subito destra 4, più per sinistra 6, 90 attento in cima, sinistra 6, tieni in destra 5, più, più, stacca, subito attento, tornate a sinistro, 1, più per destra 2 su, tornate a sinistro, 1, meno, occhio all'olio per tornate a destra, 1 con tanta vista destra 6, occhio, tieni, attento, stretto, 50 accenno destro, subito destra 6, meno, bivio, no, piolo, 50 stai a sinistra, attento, pavè, sinistra 2, più, più, tieni in destra 2, 90 gradi, strettoia, 40 sinistra 6, 50 tardina destra 2, più sinistra 2, più, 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 lunga, tonda 80 vai sinistra 3, più, più, tieni in destra 6, 70 accenno destro per tardina, sinistra 4, più, più, apre 50 sinistra 6, meno, lunga e lascia in sinistra 6, occhio 70 sinistra 5, meno, subito destra 6 per accenno sinistro, tieni per destra 6, meno, meno, gira, tieni subito sinistra 6, tieni per destra 6, occhio, tieni in accenno sinistro, 100 destra 6, occhio, tieni in attento a sinistra 5, scende subito accenno sinistro, sfiora subito accenno destra, meno, tieni in sinistra 5, più in destra 6, tieni 40 attento in fondo, tornante sinistro 2, largo 80 tornante destra 2, bivio sinistra 6, tieni in accenno destro, 70 a vista dai ora, cambia passo eh attento in fondo tardina, sinistra 4, tieni subito destra 5, lunga, tieni per sinistra 6, occhio per accenno destro, 80 in fondo sinistra 6 per sfiora, accenno sinistro, meno, tieni in destra 5, meno, in fondo per accenno sinistro, 60 destra 6, 60 in fondo sinistra 6, meno e allargati per sinistra 6, occhio per accenno destro, leggero accenno sinistro, 70 che si è fatto ma che si è fatto ma che si è impazzito mio cane ma che si è impazzito